Bentornati su Celebrita dalla Turchia, il canale dove non ci fermiamo alle prime impressioni, ma scendiamo sotto la superficie per ascoltare il battito delle storie che contano davvero. Se non vi siete ancora iscritti, questo è il momento, cliccate su iscriviti, unitevi alla community e lasciate un commento con le vostre sensazioni. Perché quella di stasera non è una semplice notizia, è un capitolo ancora aperto, una memoria che ritorna, parole non dette che cercano la loro strada. Nelle prime ore di una mattina quieta, in un piccolo villaggio vicino a Izmir, la normalità è stata interrotta da un'auto scura, lucida, dai vetri fumé. All'inizio nessuno le ha dato peso, una macchina in più tra le vie tranquille. Poi uno sguardo, una voce, una postura inconfondibile. Sotto un cappellino calato sugli occhi e occhiali scuri, qualcuno ha riconosciuto quel profilo. Non ci credevo, ha sussurrato un ragazzo del posto. Era Gökberk YLDRM, da solo, silenzioso, assorto. E da lì il brusio ha preso forma. Entro mezzogiorno, ogni strada, ogni tavolino all'aperto ripeteva la stessa domanda: perché Gökberk era lì? Per gli abitanti del paese, la risposta danzava tra intuizione e timore di dirla ad alta voce. Perché quello non è un luogo qualunque. È il paese in cui è nata e cresciuta Cemre Arda, l'attrice il cui nome si è intrecciato tante volte a quello di Gökberk, tra scena e vita vera. Hanno raccontato che l'attore non è arrivato con fotografi o assistenti, era solo, come se stesse ricalcando le orme di qualcun altro. La sua prima tappa è stata la vecchia scuola, un edificio semplice, la vernice consumata dal sole, proprio dove Cemre aveva trascorso gli anni di bambina. Ha percorso il cortile lentamente, come chi ascolta ciò che il tempo ha da dire. Poi, dicono, si è diretto verso una sala da tè affacciata sul fiume, un luogo che molti ricordano come uno dei preferiti di Cemre, dove spesso si fermava con gli amici a guardare il tramonto scivolare sull'acqua. È rimasto seduto per quasi un'ora, ha raccontato il proprietario del locale. Ha preso un tè nero senza zucchero. Guardava il fiume, come se cercasse una risposta che si ostinava a non mostrarsi. Successivamente, Gökberk è stato visto aggirarsi per la piazza, fermarsi davanti alla statua più antica del paese, simbolo della resistenza di quella comunità. La coincidenza non è sfuggita a nessuno, soprattutto perché poche settimane prima proprio gli era stata fotografata Cemre, sorridente accanto ai suoi familiari. A far tacere la parola coincidenza, è bastato un sussurro di qualcuno vicino all'attore. Non si era trattato di un giro improvvisato. Gökberk sta guardando indietro con occhi diversi, ha confidato una fonte vicina. Parla spesso di Cemre. Di quello che non si sono detti. Di ciò che è rimasto sospeso. Ha la sensazione di non aver voltato davvero quella pagina. Così la rete ha iniziato a vibrare. I fan, che da anni sognano per loro un percorso condiviso, hanno riempito le piattaforme di parole, speranze, teorie. Ovunque la stessa richiesta. Questa visita significava forse un ricongiungimento? Eppure, il momento più toccante non è arrivato da un giornalista né da un fan. A raccontarlo è stata un'anziana del quartiere, una vicina che conosceva la famiglia di Cemre da una vita. Si è fermato davanti alla casa dove lei è cresciuta, ha mormorato. Non ha suonato. Non ha chiamato. Ha guardato una finestra, ha tirato un respiro profondo, e se n'è andato. Negli occhi aveva una verità che non si può camuffare. Poco dopo, qualcuno ha catturato un breve video di Gökberk che risaliva in auto. Nel sottofondo, tra i rumori del paese, si è colta la sua voce, non parole nette, ma un eco. Una frase che suonava come: certi luoghi non custodiscono solo ricordi, trattengono anche quello che abbiamo paura di dire. Bastato? Più che sufficiente per incendiare la rete. In pochi minuti, i social si sono riempiti di interpretazioni, di letture emotive, di racconti incrociati. Secondo indiscrezioni mai confermate, la visita potrebbe essere stata innescata da una lettera, si dice scritta da un'amica d'infanzia di Cemre, che lo invitava a non dimenticare ciò che non appassisce, ma attende. Nessuno sa se quella lettera esista davvero. Il solo pensiero, però, ha avvolto il viaggio di Gökberk di una sfumatura di destino.
Un cronista di Izmir, riuscito ad avvicinarlo poco prima che ripartisse, ha descritto un incontro rapido ma vivido. Gli ho chiesto se tutto questo avesse a che fare con Cemre, ha raccontato. Ha sorriso, appena. Poi ha detto qualcosa come: certe storie meritano un epilogo diverso. Dopodiché si è messo al volante ed è sparito, senza voltarsi. Quelle parole hanno fatto il giro dei titoli, sono state citate ovunque, scomposte e rimontate in discussioni interminabili online. Dal fronte di Cemre, intanto, silenzio. Nessun commento ufficiale. Eppure, un'amica fidata avrebbe spiegato che l'attrice è stata informata della visita e ne è rimasta scossa, nel modo in cui ci scuotono i ricordi gentili. Cemre attraversa un periodo sereno, avrebbe detto. Si concentra sul lavoro e su se stessa. Sapere che Gökberk era nel suo paese ha risvegliato emozioni antiche, non dolorose, piuttosto contemplative. Ha bisogno di tempo per capire cosa significhi. L'eco di queste parole ha trovato una conferma silenziosa poche ore dopo, quando i più attenti hanno notato una storia comparsa e scomparsa sul profilo di lei, un'inquadratura del fiume del villaggio, accompagnata da una riga breve, quasi un sussurro. Non tutto torna uguale, ma tutto lascia un segno. È bastato a scatenare un'altra ondata di domande. I talk show si sono accesi all'istante. Commentatori e analisti dello spettacolo hanno provato a leggere il gesto. Qualcuno ha detto che Gökberk non è il tipo da cercare clamore. Se è tornato lì, non era per le telecamere, forse cercava una chiusura, o un perdono. Altri hanno suggerito che un pellegrinaggio così discreto potrebbe essere l'inizio di qualcosa di nuovo, non necessariamente una storia d'amore, magari una pace. A rendere tutto ancora più intrigante è stato un filmato di una telecamera di sicurezza della caffetteria sul fiume, circolato il giorno successivo. Nelle immagini un po' granulose, si vede Gökberk scrivere qualcosa su un tovagliolo e lasciarlo piegato sul tavolo. Il proprietario ha giurato che sopra c'erano due iniziali, tracciate con inchiostro blu, CEA. Che fosse un messaggio, un'abitudine, un appunto, nessuno lo sa. Per molti fan, quel tovagliolo è già un'icona contemporanea, la prova tangibile di sentimenti troppo fragili per essere detti ad alta voce. Qualcun altro, nel frattempo, ha aggiunto un dettaglio al mosaico. Prima di lasciare il paese, Gökberk è entrato in un minuscolo negozio di fiori e ha acquistato un mazzetto di campanule e margherite selvatiche. Alla domanda della fioraia, ha risposto con un mezzo sorriso, per chi illumina le giornate anche quando non è qui. Una frase che ha fatto il giro dei profili, immortalata in screenshot e rimbalzi, diventando per molti un simbolo di un affetto che non si spegne. Eppure, sotto la patina brillante dell'attenzione mediatica, forse c'è qualcosa di più semplice, un uomo che affronta il proprio passato e una donna che rilegge la sua storia con occhi nuovi. Un giornalista turco lo ha sintetizzato con precisione nella sua rubrica della domenica. Gökberk non è tornato per possedere un ricordo, è tornato per incontrare la versione di sé che solo Cemre aveva conosciuto. Da allora, nessuno dei due ha rilasciato dichiarazioni. Ma il calendario sembra divertirsi a giocare con i loro destini. Tra pochi giorni, entrambi sono attesi allo stesso gala di beneficenza a Istanbul. E la comunità di chi li segue è già in allerta, in attesa di un cenno, di un incrocio di sguardi, di una fotografia che possa suggerire che la pagina sta per voltarsi. È amore? È un addio? È ricerca di una risposta che mancava? Forse il viaggio di Gökberk porta tutte queste cose insieme. Ci è stato detto che ha parlato a lungo con un vecchio insegnante nella scuola elementare, che ha toccato il corrimano di legno come fosse un ponte verso i giorni semplici. Ci è stato raccontato che, sulla riva del fiume, ha sgranato il tempo, tazza dopo tazza, come se ogni sorso potesse restituire un frammento di ciò che è andato perduto. E che davanti alla statua in piazza, la stessa dove, poche settimane prima, Cemre era stata ritratta accanto alla madre e al padre, ha lasciato scorrere lo sguardo sulle pietre, come chi cerca un segno che solo il cuore sa riconoscere. Da parte sua, Cemre avrebbe trascorso quella sera a casa, in silenzio, sfogliando vecchie foto. Niente di plateale. Forse ha sorriso davanti a un'immagine scattata dietro le quinte di un set, quando l'intesa tra loro parlava con il linguaggio semplice delle occhiate e delle pause. Forse ha lasciato cadere i pensieri come petali,
uno alla volta. La sua storia sul fiume, breve, essenziale, ha avuto il peso di un messaggio: non voglio negare nulla, ma nemmeno affrettare. Il segno c'è. Adesso devo capirlo. C'è chi giura di aver visto la macchina di Gökberk fermarsi per un istante sotto gli eucalipti alle porte del paese, con il motore acceso e la radio bassa. Un fermo immagine che somiglia a un sospeso: riparto? Torno? Chiamo. E c'è chi sostiene che, nel negozio di fiori, abbia chiesto se ci fossero varietà che resistono a lungo senza acqua. Qualcosa che non appassisce in fretta, avrebbe detto. Una richiesta semplice, eppure carica di metafora. Le piattaforme intanto continuano a vibrare. Gli esperti di costume hanno convocato i loro contatti, i fan hanno scavato nelle interviste passate, recuperando frasi che oggi sembrano presagi. Eppure, al centro di tutto rimane un gesto, un uomo che torna dove tutto è cominciato per guardare in faccia ciò che ha lasciato in sospeso. I più romantici parlano di seconde possibilità. I più cauti invitano a non correre. Forse entrambe le cose sono vere, la fretta non si addice a chi ha deciso di ascoltare davvero. In molti hanno notato un dettaglio nella risposta di Gökberk al giornalista: non c'era arroganza, né teatralità. C'era la resa di chi accetta che certe storie non finiscono per decreto, ma per comprensione. Che per due persone che si sono conosciute nelle ombre di un set e nella luce incerta della vita reale, il vero finale non è scritto dal clamore, bensì da ciò che riescono a dirsi, o a perdonarsi, quando i riflettori sono spenti. E così restiamo qui, in attesa di quel gala a Istanbul che potrebbe diventare un nuovo inizio o un saluto definitivo. Basterà un cenno? Una fotografia da lontano? Una frase pronunciata a mezza voce nel corridoio di un teatro? Chissà. Intanto, le domande rimangono. Il viaggio di Gökberk è stato un atto d'amore, una ricerca di pace, o una delicata cerimonia d'addio? Il destino sta offrendo a Gökberk YLDRM e Cemre Arda una strada che porta al ricongiungimento, o è stato semplicemente il bisogno di riascoltare gli echi di ciò che sono stati? Diteci cosa ne pensate, lasciateci il vostro punto di vista nei commenti, la vostra voce è parte di questa conversazione. E ricordate perché esiste Celebrita dalla Turchia, non per elencare il chi e il cosa, ma per cercare il perché. Il battito che sta dietro ogni titolo, la vibrazione che accomuna le storie di tutti, anche quando non lo ammettiamo. Non dimenticate di mettere mi piace, iscrivervi e premere su Unisciti se volete aiutarci a continuare a raccontare quelle vicende che il mondo sente, ma raramente comprende fino in fondo. Fino alla prossima volta, tenete il cuore aperto e la curiosità vigile. E fate spazio al silenzio, perché a volte, quando impariamo ad ascoltarlo, parla più forte di qualunque parola.